Noi non vogliamo avere catene, non vogliamo che nessuno ci imponga nulla, noi vogliamo conquistare la libertà e allora ho scritto una poesia sulla libertà. Libertà di essere e volere, libertà di amare e sognare, è come volare il desiderio di fare, vedo una luce che si infonde e che illumina il mio orizzonte, sento di poter andare e perdermi nel mare di ciò che voglio conquistare.